Ma che entusiasmo hai te! Dai! È ora, è ora! Via, via! No! Fermo a mezzo dei miei coglioni! Non la basta, non è il momento di farlo Il momento di essere uniti! Ho visto bene le gambe incrociate! Avevamo detto semi ultimi! Mi ho bruciato cazzo! I capelli! Che coglione! L'uomo della faccia! La faccia c'è? Le mani a posto! Le mani a posto! Le mani a posto! Inno! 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 Inno!